La spera Con gli occhi catapultati dentro geometrie apparentemente perfette ritrovo frammenti invisibili di me che ricompongo in un'armonia deforme di pensieri quel mondo di cristallo si trasforma in latta capovolgendo i sogni insieme a tutto il resto come un musicista in cerca della nota giusta vago racchiusa in una spera perfetta Grazie a tutti